Tutto pronto per la seconda corsa, un confronto per puledri di 2 anni, non vincitori di 1000 euro nella carriera. 11 dietro le ali della macchina, all'1 Fauna Jet, Andrea Vitagliano, 2 Flower Griff, Roberto Vecchione, 3 Fabres dei Greppi, Edoardo Locisano, 4 Floro Caparra, Marcello Di Nicola, 5 Fangio Cor, Salvatore Valentino, 6 Falcon Baldone, VP dell'Annunziata. In seconda fila 7 Filo d'Oro Matto, Carmine Piscuoglio, 8 Fox Matley, Giacomo Sanseverino, 9 Foster SSM, Giorgio Carini, 10 Fra Danilo Pax, Manuel Pistone, 11 Fernandel Mic, Giorgio Cassani. Autostart che si prepara al lancio. Problemi per Floro Capar. Partiti con veloce Fabres dei Greppi che va subito al comando. All'esterno si presenta Fangio Cor, lungo i birilli Fauna Jet che precede Flower Griff, poi Fox Matley, mentre il favorito è in terza pariglia esterna. Dopo 200 metri in 14,8 si sistema secondo in corda Fangio Cor perché Fabres dei Greppi corre davanti, Fauna Jet in terza posizione tende a spostare in anticipo sulla risalita di Flower Griff, poi ancora Falcon Baldone, quindi Filo d'Oro Matto, alla retroguardia ci sono Fra Danilo Pax e Fernandel Mic. 400 metri in 39, Fabres dei Greppi che conduce su Fauna Jet che ha spostato al suo esterno, dopo 600 metri passati in 46,8. Prosegue in avanti Fabres dei Greppi, nella sua scia Fangio Cor, di fuori numero Fauna 4 Jet, Floro Capar, seconda pariglia squalificato per Flower Griff che precede Falcon Baldone. 31,4 il secondo quarto di gara, muove in terza ruota Filo d'Oro Matto che prova ad aggirare il gruppo, trova sulla sua strada però l'anticipo da parte di Flower Griff che al chilometro si mette in terza corsia. Fabres dei Greppi è sempre al comando, fa 1,18,4 il primo chilometro. Flower in terza ruota con la scia Filo d'Oro Matto, lungo i birilli bene Fangiocor avanti a Fox Matley. Quando siamo ormai a 450 metri dalla conclusione, Fabres dei Greppi prosegue in vantaggio, 1,33, 7 3 quarti di miglio, 15,3 la frazione, galoppa Flower Griff. numero 2 via libera Flower allora per Griff, l'attacco di Filo d'Oro Matto squalificato che aggira il treno esterno e si porta sulla testa la corsa, trova l'anticipo di Fangio Cor che viene al largo di Fabres dei numero Greppi 1 che è ancora Fauna in evidenza Jet, 200 dal palo. squalificato Fangio Cor al suo esterno in mezzo alla pista, Filo d'Oro Matto sta passando, Fangio Cor in vantaggio su Fabres dei Greppi. Fangio Cor che nel finale viene a vincere su Fabres dei Greppi per il terzo. Ancora Filo d'Oro Matto, 31,2 ad arrivare dopo un 31,4, 1,17,7 il ragguaglio cronometrico. La vittoria del numero 5 di Fangio Cor, Salvatore Valentino guida e allena per Cristian Venturelli. Vittoria del figlio di Adrian Chip in percorso da secondo alla corda, sposta gli ultimi 300 metri su Fabres dei Greppi. Lo viene a giustiziare nettamente nel finale. Fabres ancora secondo, al terzo Filo d'Oro Matto.